Le diritte abetaie, le selve, i boschi di faggi e di acace che coprono gran parte dei pendii ai piedi delle Dolomiti rivaleggiano con le aspre guglie che perforano il cielo, quasi immense selve di pietra. A petto le magiche tre cime di Lavaredo, la schiera dei pinnacoli e delle torri dei Cadini di Misurina fa da contraltare alla corte di cime che più lontano forma la esaltante immagine delle Marmarole di cui il Tiziano non dimenticò la bellezza. Scendendo a breve tratto verso Auronzo, il lago di Misurina fa da specchio alla grande cerchia del Sorapis, con i suoi monti della Caccia Grande, il Banco Tre Sorelle e Bigliacciaio. Più giù, il corno del Doge, ritto sulla Val d'Ansiei, ricorda con la sua forma il tempo lontano della Serenissima, che qui traeva i diritti abeti per gli alberi delle sue navi. Continuando il cammino, ed ormai in pieno cadore, il gruppo del Duranno porta il nome del fiero popolo delle antiche leggende ladine e cela, verso est, la sfilata dei Monfalconi e degli Spalti di Toro. Salendo invece al passo Duran, le moiazze spiccano di pallide crode mentre sfila il gruppo di Bosconero, tra i più belli delle Dolomiti cosiddette minori, ma ricco di pareti e di opportunità anche per gli arrampicatori più agguerriti. Siamo qui in Val di Zoldo e alla rocchetta alta di Bosconero si oppongono, con rossi appicchi, le torri di Prampère, mentre la cima di San Sebastiano e le montagne del gruppo Tamer-San Sebastiano, disposte a semicerchio, gialle di strapiombi sopra il verde degli abeti, ed il Sas del Duran, sembrano chiudere il passo al viandante che desideri scendere nella dolce vallata a Gordina. Le selve di pietra, tra le acque spumeggianti dei mille torrenti, offrono visioni sempre superbe, come il Re Antelao, dalla cima perennemente spruzzata di neve, che si erge imponente da ogni suo versante, soprattutto con la sua gialla muraglia, dominante Borca di Cadore. Assisa al suo fianco, su di un alto trono, la Croda Marcora domina superba e minacciosa il confine tra il Cadore e l'Ampezzo. Qui, Tanna, Marcora e i Croderes dal cuore di pietra vivono ancora nascosti tra le rupi. Quando d'autunno le foglie ingialliscono, inizia la dolce stagione delle Dolomiti. E le selve di pietra si tingono di 100 colori, rovesciando la tavolozza più bella della natura. I ragni intessono le ultime tele tra i rami e le marmotte pigre si godono il sole prima del lungo letargo invernale. I lenti pendii, dai paesi sparsi a gioiello ridente sul verde dei prati, attendono ormai la prima neve. Viene la sera, una trattante, incidendo l'animo di chi ama la montagna di vero amore profondo e scolpendo i ricordi delle magiche visioni che hanno accompagnato il nostro andare per valli e per crote. Si incendiano di fuoco al tramonto le frastagliate pareti del Pomagagnon e del Cristallo, l'antica Croda de Bertoldo, diademi insuperabili della grande conca cortinese.
Partiamo di qui portando nel bagaglio della nostra esperienza una somma di impressioni ed immagini che non si dissolveranno al dissolversi dell'ultimo sole al termine del giorno. Le montagne si ergono come selve di pietra dal fondo delle vallate e ci insegnano molte cose. La forza dell'animo per vincerle, la poesia dell'espressione per descriverle acconciamente, la dolcezza del rimpianto per la vita che vorremmo noi dividere con loro, sempre. La serenità del cuore, anche tra le tormente, la profondità dell'amicizia verso chi è stato con noi alla conquista delle loro vette. Sulle Dolomiti si spegne il sole.